Il castello è il teatro a lui dedicato. Verdi, però, nasce in una piccola frazione di busseto, Roncole Verdi. La casa natale è perfettamente restaurata e visitabile. Sempre a busseto, la villa Pallavicino ospita il Museo Nazionale Giuseppe Verdi. Ci piace pensare che Verdi non disdegnasse un buon rosso con del culatello di Zibello.